OHHHHH CHE SERVE Ma che cazzo serve Oh Che serve OHHHHH CHE Cazzo serve Di merda Che cazzo serve Mi raccomando pubblicate le foto Mi raccomando Viene anche a fare il fenomeno Viene anche a fare ma se non te si può farci bene per il culo Mi faccio un culo così tutta la settimana Scusa adesso contento di perdere Testa di cazzo Tutto coglioni Viene anche a dirmi che Ti spacco la testa Testa di cazzo Scusa testa di cazzo Mi sono fatto un culo così l'anno scorso Per te coglioni Ci metto la faccia io Hai capito testa di cazzo Ci metto la faccia E viene anche a parlarmi a finestrino Coglione Vai Daniele Vai Daniele Si sono buono a parlare Daniele Dai Daniele Vai Daniele Vai Daniele Vai Daniele Non cambia uno Dai Daniele Vai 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 Daniele